La Sicilia è una delle culle più fervide e ricche del folklore italico. In un momento in cui il legame con la propria terra si fa sempre più sottile e labile, ci sono realtà in cui il legame con le tradizioni è ancora oggi fortissimo. Lacrime e brividi, processioni e rappresentazioni teatrali, musica e canti, cadute e incontro. Questa è la Pasqua deliana, una tradizione ultracentenaria entrata prepotentemente nei cuori e nella vita di ogni deliano, sia di chi vive nel piccolo paese dell'entroterra siciliano, sia di chi è stato costretto ad emigrare e che, lontano dalla sua Delia, nel periodo pasquale soffre ancora di più la lontananza, perché la Pasqua a Delia per i deliani è tutto, è amore, passione, trasporto, coinvolgimento, commozione. Migliaia di persone vivono da vicino le cadute del Cristo per le vie del paese, come l'orda di ebrei e giudei che 2000 anni or sono viveva la passione di nostro Signore nella lunga e sanguinosa ascesa verso il Calvario. Secondo quanto narrato da diversi storici deliani, la tradizione del mortorio, come veniva definita, è antichissima e ben radicata nel territorio deliano. Ad avvalorare tutto questo il fatto che molte frasi del testo teatrale sono entrate nell'uso comune della gente deliana, affiancando antichi proverbi della saggezza popolare.